L'artista esistenzialista stasera ha tre poesie sull'amore, piccola postilla, erano tre poesie con cui poteva partecipare a un concorso gratuito, laddove i primi premi si poteva vincere una pubblicazione gratuita per un libro di poesie. Non ho un problema di vincere o di perdere, mi faceva piacere lasciarle a voi. Quindi declamarle e lasciarle a voi. Amor, tutto a un tratto mi disseti come ruggiata di buon mattino e poi minuti di nebri, compiaciuto e mai inopportuno, con latte pregiato ad asine e caramelloso miele d'acacia. Sei tu, gelida cascata, che costeggi la scabra roccia, color nocciola, e da cui trago quotidianamente nobili tratteggi di coscienza infinita, d'aurio vestita. E poi la purezza del bianco spin, l'eleganza della calla, in te, subliman, qual suprema essenza dal contenuto unico e raro. Cosa vuole dire tutto ciò? Prima, poesia. E l'amore cosa fa? Questo nobile sentimento, intenso, munifico, eccelso, spettacolare, incredibile. E' un pochettino come mangiate la ruggiata, che voi notate vicino ai ciuffi d'erba, e ti disseta, e quello fa l'amore. Il nutrimento, l'essere inebriato, quindi tutto quello che è estasiato, ma anche compiaciuto dall'amore. E' un po' come nutrirsi con latte d'asina, pregiato latte d'asina, difficilissimo trovarlo, e miele d'acacio, uno dei migliori mieli tra l'altro, dolce, caramelloso e quant'altro. E' una cascata gelida, che diciamo arriva addosso, che è vicino a una scabra roccia, una roccia quindi ruvida, che si sfalda lentamente. Ed è un pochettino come le difficoltà della vita, ma in quanto cascata gelida, ti arriva addosso di tutto, però da lì puoi trarre il meglio di te stesso. Quella coscienza infinita ed aurea vestita, ecco. Prendi atto come coscienza e consapevolezza di quella che è la bellezza dell'amore. Anche delle difficoltà contingenti, ma pure sempre della bellezza e dell'amore. L'amore, diciamo, è parte integrante della purezza del biancospino, contiene la purezza del biancospino e l'eleganza della calla, quindi entrambe. Ed è una sublimazione di quella che è l'essenza suprema, quindi altisonante, da un contenuto che effettivamente è più unico che raro. Amor regale Seppur hai mai durato soltanto il tempo di un bacio rubato al chiarore delle stelle, è nulla più. Finché il mio specchio mi ha etichettato eterno fole, ed io gli ho sorriso traboccante, di passione, rovente e novizia gioia. E' amor regale, questo amore, diciamo, educando, questo amore puro, ma è casuale. E lo percepisci anche quando noti l'usignolo principesco, anche in questo caso regale eccelsa, che saltelle di spalla in spalla, che canta, a più non posso, queste sonorità fantasiosi e numerose. Scusate, quindi tante sonorità fantasiosi, quindi geniali e creativi. Ho di lontananza quello che è il fruscio del vento. Il vento che bisbiglia, accarezza le verdogne o le fronde e gli dice, gli propone, più che altro, delle frasi che sono accurate, ma anche inebrianti, quindi sdolcinate. Questo è l'amor regale. La vita ti dà l'amor regale, te lo dona, peccato poi dura il tempo di un bacio, un bacio rubato, al chiarore delle stelle e nulla più. E' un po' come dire che tante cose finiscono, iniziano, finiscono, sono i rapporti con le persone a cui vogliamo bene, ma fa parte del gioco. Però è sempre bello percepirle, farle proprie, tenerle con sé, delle sensazioni per non averle minimamente. E tutto ciò finché, fino a che il mio specchio, il mio specchio emozionale fate voi, mi ha etichettato, mi ha detto, mi ha giudicato, fate voi cambia poco, eterno folle. Quindi, mi ha considerato eterno folle, per ciò che ho fatto, per ciò che ho valutato, sull'amor regale, l'essere amante dell'amore, tra virgolette, e non abbandonarlo mai. Ed io ho preferito sorridergli, traboccante, sia di passione rovente, di una passione tumultuosa, sia di una gioia raccolta recondita e novizia nuova. Quindi, prendi atto di quello che è l'amore, non lo puoi fare a meno, perché è una droga, e dici magari anche al tuo specchio, senti, io sono così. Il tempo degli amori. Il tempo degli amori è un po' la disquisizione, soprattutto quello che è il passaggio nel tempo dell'amore, insomma, in tante situazioni e situazioni di stati d'animo, che sono appunto legati a questo passaggio temporale, in riferimento agli amori, vecchi, novi o quant'altro. Il tempo degli amori vive in un granello di sabbia, spintonato via dal vento. Cresce tra friabile terra coloro, canna di fucile, e sorride a più non posso innanzi ad un sole coccente arancio vivo. Core libero tra flessuose spighe di grano, e poi si ritrova, per intere nottate, labbra suoi denti e sguardi languidi, a rimirare le stelle. Il tempo degli amori. Sa esser vivace ed eterno ogni qualvolta quelle palpebre caparbie, baciano l'assoluto, così come quelle volitive, emozioni creative, danzano silenti e sorridenti, tra porose e voluminose, nuvole, rosa, confetto. Quindi è nostalgico, è inebriante, emozionante, e sono un po' come sogni pindarici di farfalla male. Ci sono tanti sogni, sogni e desideri in questa quartina. C'è un tempo degli amori, tutto ha un tempo, gli amori iniziano, finiscono, abbiamo detto, e vivono in un granello di sabbia, quindi in una sensazione infinitesimale, che però è tutto il contrario di tutto, e anche se è una sensazione infinitesimale, questo granello di sabbia, però quanto pesa questo granello di sabbia? ma lo spintone via il vento, lo soffia via il vento, lo porta via il vento, come un po' la vita pian piano viene portata via, quando meno te l'aspetti. Gli amori finiscono e magari ti trovi nel bel mezzo di un'emozione anche portentosa, ma finisce perché magari per uno dei due quell'emozione non è più la stessa e finisce. Vale sempre la pena di essere vissuta, a prescindere. Cresce dove? Cresce man mano che noi la viviamo, ma la trovi nella friabile terra, nella terra che è fragrante, nella terra che è morbida, laddove è presente tanto humus, tanta sofficità, ed è una terra che è color cana da fucile, e in quella terra laddove nasce di tutto, cresce di tutto, fiori, emozioni, sensazioni, e lì crescono queste emozioni forti, il tempo degli amori, ecco, innanzi a questo sole, che è un sole coosciente e arancio vivo, quindi questo sole non fa altro che dare smalto a queste emozioni. Quando noi siamo, non dico bravi, viviamo di full immersion emozionale, quindi nella sua pienezza, ecco che vivendo quelle emozioni a tempo pieno, anche il nostro essere ci permette di dargli un seguito, ecco il sole coosciente e arancio vivo. Corre libero, ecco il libero è audace, ardimentoso, fra quelle che sono le spighe di glano, che sono flessuose, corrono via, un po' come le emozioni libere, e dopodiché ci troviamo nostalgici, troviamo emozionati, a più non posti, quasi come fossimo dei bambini, ad emozionarci all'inverosimile, e siamo lì, quando ci innamoriamo, intere nottate, a rimirare le stelle, ecco, a guardare le stelle, ma soprattutto labbra, soffici, carnose, suadenti, e sguardi languidi, quindi le pupille che si compenetrano, quasi come dei cretini, per certi versi a qualsiasi età, però quello è il bello della rivetitetta, e ci troviamo lì, magari anche con una mezza birra in mano, su un bagnasciuga, vicino al mare, fate voi, a rimirare le stelle. Il tempo degli amori è un tempo vivace, è un tempo inebriante, meraviglioso, estasiante, eterno, sa essere eterno, diciamo, anche nella sua minuzia, e infinitesimale, e quindi tutte le volte in cui, c'è delle palpebre caparbi, anche atteggiamenti poco piacevoli, ostinati, fanno parte del gioco, del gioco, che baciano l'assoluto, baciano le immensità del cielo, la puntinatura delle stelle, e quant'altro, e sono, ecco, volitive emozioni creative, queste emozioni che sono portentose, titaniche, forti, possenti, e geniali, e creative, e quindi queste emozioni, non fanno altro che danzare, flessuose, planare, morbide, melliflu, e quant'altro, silenti e sorridenti, sembra un pochettino, è un gioco forza, giocare con le parole, perché in genere, per qualcuno, silente non significa sorridente, e sorridente non significa silente, nel senso che non posso necessariamente, camminare di pari passi, invece io posso esprimere dei sorrisi, ma essere consapevole di chi sono, e cosa sto percependo, attraversando, in silenzio, in un sorriso che è contenuto, perché è molto, molto raccolto, raccolto, recondito, nostalgico, personale, e questa mia emozione, forte, volitiva, portentosa, ma anche creativa e geniale, la tengo con me, tra le voluminose e porose, nuvole rosa confetto, tra le mie emozioni più raccolte, recondite, ciò che io sono, ecco, quando parliamo di porose, voluminose, nuvole rosa confetto, parliamo di anima, da sognatore, l'artista esistenziale, e buon Natale a tutti.